Bentornati fratelli di tuberanza in un nuovo episodio su Marvel Ultimate Alliance 3 dove ovviamente proseguiremo con la nostra avventura ma prima di iniziare lasciate un bel pollicione all'insù per supportare questa serie e dopo aver sbloccato Black Panther signori questa serie ha assunto tutt'altro colore il colore del nero, nero Pantera, daje eh lo puoi ben dire va tutto bene Tane esatto la tua ambra è in grado di contenerle? lo tentano, lo tentano riuscirai a tenere sotto controllo le gemme a te stesso? sì almeno fino a trovare un'opzione per sbrigare per bene allora faremo meglio a sbrigarci andiamo guys quindi, cosa facciamo con la Infinity Stones ora? dobbiamo fare attenzione per assicurare che non falle in le wronge the hand of Thanos there is only one hand on which they belong the hand of Thanos Wow, questi perdono proprio non perdono, dobbiamo? E infine, non lo so. Se non per i vostri esforzi, ci saremmo stato forzati a raggiungere tutte le stelle noi stessi. Non toccate le gemme Perché mi arrabbio da morire Ah si deve scappare Ok Datemi un po' lui Con lui riesco a scappare molto meglio raga E riesco a subire pochissimi danni tra l'altro Eh Hulk purtroppo è lento E guarda qua che roba come vado con Deadpool E guarda qua Ci hanno anche dato un'escritto del futuro. Se è leggermente in ponte, come possiamo cambiarlo? Per quanto c'è speranza, c'è sempre una possibilità, figlio. Ah, ma non è il tuo figlio, ora è? No. No, no matter how he tries to hide it, this one has a familiar aroma about him. The sweet smell of death. I have heard whispers of you, Thane, my master's lost progeny. How proud he will be to have you by his side. He's already chosen which side he stands on. Then let him fall on it as well. What? Like I said, until the end. Wait! You came here for the stones, not for their lives. Thane, what are you? Ma che... No, non me lo di, eh? Take... the stones. And if you must take a life, take mine. Just spare theirs. No, non scherzare. No, non scherzare. No, non scherzare. Thanos shows no mercy to those who oppose his will. Thanos is not here. Huh? His son is. And... We accept his offer. Treacherous fool. This shall not stand. Perhaps the child is right. The stones are the true prize. With such power at our command, these heroes are nothing more than fleas. Death by our hands is not an honor they have earned. They deserve something... much... worse. Of course. Okay. We are definitely dead this time. Nay. I know this foul place well, noble vermin. The Black Order hath banished us to the Asgardian realm of lost souls. Welcome to hell, mortals. Ora, io voglio essere il più comprensivo possibile. Ma come cavolo fate ad affidare tutte le gemme al figlio di Thanos? Cioè... Io non... Magari l'ha fatto in buona fede, per carità, l'avrà fatto in buona fede. Ma io al figlio di Thanos non gli affiderei nemmeno un pacchetto di figurine. Ma io dico boh. Vabbè. Mi verrebbe da dire fatto bene. Mi verrebbe da dire, però... Non si può dire fatto bene. E invece sì, fatto bene. E muovi Porro. Tutti! Aspetta, scusate. Ma per caso posso farli andare di giù? Quanto mi piace sta roba! Via! Tene a quel paese! Via! Tene di giù! Attenzione a sta roba! Allora... Il rischio che qui a casa mia, ragazzi, a breve vada via la corrente è molto alto. Perché fuori... C'è praticamente il finimondo. Ma a noi questa cosa... Non ci fermerà di certo. Andiamo! Andiamo, andiamo avanti, andiamo avanti, andiamo avanti! Oh, oh! Cavolo lì subisco danni! Datemi Hulk! Di giù! Di giù! Ne devo far fuori 40! E c'è solo un modo per farlo velocemente! No! Sì! Ma perché così tanti Ma è però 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 Se li lasci venire in qua Venom Magari proviamo a buttarli giù Sarebbe una ma male come idea Andando a liberarsi di qualcuno So che ne sono tantini E E intanto qualcuno lo buttiamo No Bravo Venom Vabbè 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 Ci sta ci sta ci sta E' fine fine Perfetti Bravi Incidente di percorso Andiamo Mi serve assolutamente Una piattaforma Una piattaforma Quella della degli Avengers Però devo capire No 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 E' buono E' buono E' Pegaso La valchiria Chiedi udienza Alla regina dei morti Mi sa che questa regina dei morti Non ci vuole ricevere Non lo so perché Ma questo è Magari sbaglio Però è quello che penso Guarda un po' Quanto danno faccio in più Bomba Tank Mamma mia Adesso rega faccio troppo male Adesso faccio troppo male Finalmente direi Il tuo modo di picchiare Così velocemente Mi fa impazzire proprio Bene Abbiamo fatto fuori I tuoi cagnetti Da guardia Adesso vogliamo udienza Non chiedetemi Com'è stato possibile Aprire questo Raga ma Guarda qui Guarda come ci aspetta Per te Dove sta Black Panther Voglio lui Ecco la regina Raga Speriamo che almeno sia bella Ma la regina dei morti I do not take kindly To uninvited guests In my realm We were exiled here Beyond our control Lady Hela I came to ferry These warriors Back to Asgard But the path Has since been closed To me Ah yes Well I fear Asgard Has its own visitors To deal with At the moment What wicked scheme Have you hatched This time Queen of the dead I have merely done What I always have Lord Thor Whatever I must To ensure that my realm Is forever filled With fresh souls Including yours Now I must attend To more important matters But I've invited A trusted ally From Muspelheim To make sure you feel Dovrei affrontare Questa cosa Io Ahà Ah guarda lì I miei compagni Come vanno subito Lì Possiamo per caso Ma i ragazzi A me non mi sembra Che noi possiamo Picchiarlo Eh Ah no Però lo sto picchiando Sembra Oh E porco Due Però Ah quel Moriamma Qua la situazione È critica Devo stare attentissimo Quando ve lo colpisce Perché raga Ve lo è Una bestia Ma io voglio capire Questo non ha Tanto indicatore Non subisce anni Mentre si trova Nella lava Colpiscilo Finché Non barcolla Eh ho capito Beh beh Che sta per barcollare Eh ho capito Sto per morire però Ok Barcolla Barcolla Pazzesco Thor Ragazzi Pazzesco Proprio Ma il problema è Io avevo lanciato La ulti E chiaramente Me l'ha tolta Chiaro Certo Certamente La ulti Me l'ha tolta La ulti Me l'ha tolta Bene Va bene Da quel paese Stupido Eh dai Lasciami fare Ok Ma che è Oh Mi è impazzito Questo Questo Eh più qua Non ci puoi Mena Ti ho Glicciato Merdoso Nagio Devo utilizzare Black Panther Raga Black Panther Mena più Mena più veloce Guardalo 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 Come stava lì Cattivissimo Sì Abbassati Vai ragazzi Vai E' buono eh Raga E' buono I danni Che stiamo facendo Sono buonissimi Tre quarti Di vita Gli abbiamo tolto Con una run Atomici Orca vacca Che fendente Sei proprio Un fetente Ma regà Se vi posso dire La verità Fino ad ora Il boss Più forte Da affrontare E' stato Doctor Strange Doctor Strange E' stato Estremamente Stronzo Estremamente Eh non ce l'ho Ancora Supercarica Vai raga Vai raga Vai raga Picchiamolo A sangue A sangue A sangue Dai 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 Bawakanda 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 Oh no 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 I've waited eons To cleave This crescent Bridge in two None Shall steal That glory From me No Agge Eggshot And you are not fit to walk amongst them Curse New Warden Sun I shall return I My foes Always do But as long as Asgard Still stands The mighty Thor And his ally Shall defend it Till their Dying Breaths Pazzesco Sto gioco Raga Pazzesco Siamo tornati ad Asgard Now Onward to Asgard Before Heller can Che succede? Asgard ci sta attaccando Datemi Deadpool Quickly my friends We must find Lord Odin at once There's a new king in town Blondie And we have direct orders To make you kneel Ok boys Bye Un po' di bombette Datemi lui E' rimasto l'ultimo Eccolo qua Quante botte prendi Mo fratello Tutti contro di demo Mamma mia Ecco quanti danni Siamo in grado Di farti Addio Aprite le porte Il figlio di Odino Sta tornando Esatto Sì Per il potere Di Asgard Cos'è quella cosa Con le dinamiti Ah ecco Questo Ah Beh chiaramente Le dinamiti Stanno a significare Il Deadpool Che tira le bombe Ci sta Ragazzuoli Sapete che vi dico Io direi che per questo episodio È veramente tutto Abbiamo affrontato Un boss enorme E quindi Diciamo che nel prossimo video Ripartiremo Esattamente Da qui Noi ci vediamo Con i prossimi video Sempre E sono qui Sotto Beranza Ciao